Cercherai le mie mani solo per un giorno, non scappare dai miei sguardi, non posso noi seguirti, non voltarti dai e forse capirai quanto vali potrei darti il mondo. Cercherai le miei sguardi, non mi sono andati, non mi sono andati, non voglio spistare le miei sguardi, non ho fatto Napoleone, non mi sono e definiti dove staggierai. Ora devo ancora dire che ora è giusto. Sì, lo so, saluta il suo telefono. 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 Sì, lo so, saluta il mio. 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 Sì, lo so. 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 Sì, lo so, saluta il mio. No, no, non è questo. No, non è questo. E allora sì, però dobbiamo cantare tutti. Grazie. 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 Ha fatto la cover di Nuccio Battisti. Grazie Grazie Aspetta aspetta Ok Mi sembra stupida a fare il video quattro da me Ok Però Se non uso Stasero tasto Ciao No non posso tenere Poggio qui E Alice C'è la roba della Eva Grazie Spera quello che vi sia piaciuto Grazie Non solo ve l'ho portata Capito? Ah ok grazie Alla orsa Grazie Adesso lo vediamo Grazie Assunto, grazie Adesso a tutti Stato a giro permesso Voglio fare un altro minuto Grazie Grazie Oddio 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 Raggiungiamo Mamma Non ha cantato da sempre Piace Io volevo da sempre Io volevo da sempre Martin Dai Oddio Moda Oddio Oddio Grazie a tutti